felicità vista sconvolgente di paesaggi infiniti da un acrocoro brullo del colore dell'oro di refrenabile destriero sulla groppa criniera al vento corre la fantasia principesse del deserto le piante officinali come dromedari di madiam tetragone alla sete tintinio di sonagli timido appare un greggio senza pastore da cani antropomorfi mirabile a vedersi guidato al magro pascolo e ricondotto all'ovile natura selvaggia silenzio primordiale sguardo attonito verso l'ignoto ombra mica di un carrubo sotto la canicola sono felicità